Quando l'amore vi chiama, seguitelo, anche se le sue vie sono dure e scoscese. E quando le sue ali vi abbracciano, arrendetevi a Lui. Quando vi parla, credete in Lui, anche se la sua voce può cancellare i vostri sogni, come il vento scompiglia il giardino. Come covoni di grano vi raccoglie in sé, vi batte fino a farvi spogli, vi setaccia fino a liberarvi dalla pula, vi macina per farvi farina bianca, vi impasta finché non siete docili alle mani e vi consegna al fuoco sacro, perché siete pane consacrato alla mensa del Signore. L'amore non dà altro che se stesso e non prende niente se non da sé. L'amore non possiede né vuole essere posseduto, perché l'amore basta all'amore.